Il dottore è partito R23, uno prima Azione Il cappello è andato via troppo presto Siamo pronti? Sì Andiamo Aspetta 10, 3, prima Partito 22, 3, prima No, doppia battuta Più su, più su, più su Più su, più su Vai sulla pancia di Mauro No, no Troppiamo Tutti spizzati Ok, grazie 9, 1, prima C'è Chuck e batte Chuck Partito Partito Chuck, 9, 1, seconda 9, 6, prima Hai agito Secondo, secondo Chuck Secondo avanti Secondo avanti 9, 10, prima Dai, pronti 11, 1, prima 11, 1, prima 10, fuori Grazie Guarda il brume, Andrea Se vieni da dietro Qua non ti vedo 12, 3, prima Il Chuck Chi ce l'ha? 14, 1, prima 14, 3, prima 14, 3, prima 14, 14, seconda 14, 14, seconda 17, 1, prima 10, 2, prima 10, 1, seconda 10, 1, seconda 10, 2, prima 14, seconda Vieni sotto Vieni sotto, macchina Tirolo su Ok Chuck 23, 1, prima Chuck Dai, 1, seconda 1, terza Quarta Dai, 1, quinta Vittorio Vittorio è partito La campagna 8, 2, prima 8, 3, prima 16, 2, prima Vittorio Vittorio è partito La campagna 29, partito 21, prima 5, 1, prima 22, 5, prima Tira 22, 5, prima 2, seconda 2, 1, prima 2, 1, prima 2, 1, prima 3, 2, 1, prima 3, 2, 1, prima Ok Silenzio Grazie Fermi, fermi Da capo Non già stendo Da capo, da capo Hai stoppato? Si, stoppiamo Da capo, da capo Grazie